todo eso pasado hoy. Teraz zejdziemy na dół, gdzie są groby apostołów, świętego Piotra i również innych papieży, i w kaplicy Matki Bożej Częstochowskiej odprawimy Eucharystię. Ora andiamo sotto, dove ci sono, c'è la tomba di San Pietro, ma c'è anche la cappella polacca con immagine della Madonna Nera, come vi dicevo. Non esitiamo giornale della nostra vita per In fondo c'è quella del marmo. Dalla lettera di San Paolo Santi Petri Apostoli. Gesù, comportatevi in maniera degna della chiamata che avete ricevuto, con ogni umiltà, dolcezza e magnanimità. Prima di iniziare la Santa Messa, siedi. Allora, vedete, siamo nella cappella, quella che vi dicevo. Sono vestiti rosso perché anche Martire ha donato la sangue per Gesù. Quando veniva a pregare qui, si metteva su questo ginocchio Giovanni Paolo Santo, che voi siete qui in questa sua sedia, davanti alla Madonna, e poi vedete le corone, e alla fine Madonna e Bambino di Gesù, quelle che Papa benedisse nel giorno della sua morte, Papa Giovanni Paolo II. Perché lo iniziamo la nostra Santa Messa. Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Alla fine, quasi nell'anno giubilare, ma siamo venuti sotto piedi della nostra Madre Santissima. Moi drodzy, jesteśmy prawie na końca roku miłosierdzia. Przyszliśmy do Matki Bożej tu w Grotach Watykańskich, Matki Bożej Częstochowskiej, aby razem z nią zakończyć ten szczególny czas łaski. Siamo venuti con la Madre Nostra Celeste per insieme con lei concludere questo anno di grazia. Sto celebrando la Santa Messa ricordando i vostri cari defunti. Agli Efesini: fratelli, io, prigioniero a motivo del Signore, vi esorto: comportatevi in maniera degna della chiamata che avete ricevuto, sopportandovi a vicenda dell'amore, avendo a cuore di conservare l'unità del Ave, Ave Maria. Vedete, questo è mosaico, come vi dicevo. E il mosaico sono quei pezzettini che alla fine lo fanno il quadro. Qualche più bello, più alto, ma alla fine noi dobbiamo diventare il volto del nostro Signore. Ma cosa sono questi freti che ha sul volto? Questi pregi sono che diciamo, chi mi aiuta a portare? Qui sono sepolti i papi, no? Qui abbiamo il Papa Benedetto XV, Papież Benedykt XV, Benedetto. Ma qui abbiamo anche il Papa Paolo I, Albino Luciani, il Papa del Sorriso, no? Ma vi posso dire sul Papa Giovanni Paolo I
che non so se la conoscete, quando diventa Papa, suo segretario era semplice sacerdote, no? Quel segretario oggi è anche arcivescovo emerito. Lui racconta sempre che in un mese Giovanni Paolo I l'ha chiesto diversamente di celebrare la Santa Messa a quel prete, e Papa voleva fare chirichetto. Ma il Papa Benedetto XVI, quando muore, vogliamo fare primo, no? Non di questi papi, quando muore, sarà il suo nome. Io voglio, venite vicino. Siamo vicino alla tomba di San Pietro, alla fine di questo anno della misericordia. Vi do la benedizione. Na koniec tego roku miłosierdzia, tu u grobu świętego Piotra Apostoła, przyjmijcie błogosławieństwo. Bóg jest miłosierny. Bóg sempre kocha człowieka i zawsze ma serce otwarte. Święty Piotrze Apostole, módl się za nami. Niech święty Piotr Apostoł wstawia się za nami, byśmy mieli głęboką wiarę w Boże miłosierdzie. E preghiamo che San Pietro Apostolo intercede per noi, per la misericordia nostra, sempre davanti al Signore. Il Signore sia con voi, Dio che vi benedica, Padre e Figlio e Spirito Santo. Adesso io lo dico una parola polacco e poi anche in italiano. Zanosimy do Boga naszą modlitwę przez stawiennictwo świętego Jana Pawła II. Dzisiaj, w tym szczególnym dniu, w sobotę 12 listopada, wczoraj świętowaliśmy święto niepodległości. Święty Jan Paweł II mówił do nas, abyśmy nie niszczyli tego wielkiego dobra, jakim jest ojczyzna, wielkiego daru, bogactwa, któremu na imię Polska. Chcielibyśmy prosić w intencji ojczyzny, ale u progu kończącego się roku miłosierdzia, szczególnie proszę, święty Janie Pawle II, abyśmy Polacy byli ludźmi miłosierdzia, abyśmy byli ludźmi, którzy okazują sobie nawzajem miłość, zrozumienie, którzy sobie przebaczają. Święty Janie Pawle II, Ty nas tak bardzo prosiłeś, abyście byli jedno. Proszę, staw się za nami, Święty Ojcze, za młodych, dzieci, za rodziny nasze, abyśmy byli miłosierni, abyśmy mieli pokorne serce, abyśmy umieli wyciągać dłoń do każdego człowieka, tak jak tego uczyłeś nas, tak jak tego chciałeś, aby nasza ojczyzna była przepełniona dobrocią, miłością. Mów przed Jezusem za nami, proś za nami, a my wciąż wołamy, tak jak Ty, Święty Ojcze, w 79 roku. Niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze tej ziemi, polskiej ziemi. Prosimy Ciebie. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Per i nostri intenzioni che abbiamo nel cuore e chiediamo a San Giovanni Paolo II. San Giovanni Paolo II, che era uomo della misericordia, ha consacrato il mondo alla divina misericordia. Ricordiamoci che chiediamo per sua intercessione in questo momento, quando stiamo concludendo l'anno di misericordia, che San Giovanni Paolo II intercede per tutti noi, per le nostre famiglie, per tutti quelli che abbiamo nel cuore. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, intercede per noi.